oh ma body si fuchs let's go bravo Riyadh dovevo fare il trequartista no l'attaccante regà ci attende un match impegnativo contro la squadra WestM dobbiamo dare il massimo a reitain mi tagga a me aritain vedi un po' che cazzo devi fa porco 2 cioè non è che mi taghi devi giocare a pallone è molto semplice Devi buttar dentro La prossima lo bloccamo Sto coglione Ti prendesse un colpo Voglio vedere se insegni questo Solo stava per cagare pure questo E raga So Zil E' andato a fare miracolo e poi palo Uragano vai Bravo Rian Penso solo a migliorare Nice Perfetto E per oggi abbiamo fatto amici 300k follower Un punto abilità che però stavamo tenendo Perché vogliamo metterlo all'accelerazione Ce ne servono altri due No ragazzi ancora una volta team of the week 75 rated Il quarto team of the week che prendo 75 rated Secondo contratto di sponsorizzazione 275.000 follower Eccolo Carlotto Ancelotto Eole Ma nemmbravamo però Carlotto Ancelotto Oh no I'm talking about billboards Adidas billboards more specifically Shut up I'm serious I'm being serious The next step If you're interested You'll just have to take part Photo shoot Day's work Max Photo shoot I can do that What do you think grandad? I don't know Never had anything like this in my day You say it's just one day's work right? No more Probably less to be honest Few hours They're pretty good at these things It's in their interest not to waste their talents time Well I guess it couldn't hurt It's a nice No firmas pegar teu But there'll be others It's not about the money It's about what You want your fans to think about you Your legacy About who Alex Hunter is Take your time with this Alex Read it over Discuss it with your family And with an eye for the long term I'll leave you to it Ma firma Ma che cazzo me frega Ma buttana in caccia Gio Abbiamo già contro il Sunderland Vai Allora controlliamo ovviamente No regà S'ho diffidato Sì No Harry Kane Mi sto allenando duramente Questa settimana con Alex Hunter Siamo pronti a spaccare tutto Hashtag titolari Hashtag LF Lcfc Porco Dio Un buon giocatore come Alex Hunter Deve essere titolare Lo chiedono i tifosi Hashtag Dilly Dilly ding Dilly dong Voglio morire Ehi Dai ragazzi Ma quanti so a difende questi Oh Cioè io non posso però Vivere con sti piedi Cazzo Guarda che buco lì Rosso E questo se ne va sotto la doccia Eh Dai stanno in dieci Dai ragazzi Alex Hunter Ma dai Vardy Porco Dio Vardy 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 Regà Occasione per passare in vantaggio Hunter Ma come fa Come fa Pronti per il caccio ad angolo Momento chiave della partita Rigore Fallo di mano Fallo di mano No cazzate prego Non voglio vedere Che tirano così Perché sono matti Ma che cazzo è che è entrato a trullare 0-0 Everton Leicester amici Philippe Bernard Ah Mister Alexander si sta affermando Sono felice per lui Pare ingiocabile sta partita Oh Dammi sta palla Brutto coglione Figlio la palla Let's go Let's go Go dal novantesimo Vaffanculo Va Finalmente Sto sinistro di merda Assiste Deokazaki Voglio piangere Man of the match Do il meglio di me sotto pressione Ragazzi come era No voglio fare una run E pagata Full e impulsivo Alexander ci sa fare con la palla Tu madre ci sa fare con le palle Qui c'è lui C'è il GOAT Vente che Madonna quanto sono insuperabili Dio santo Quanto sono intelligenti Io Ma quanti passaggi mi devi fa Ma tira subito Non volevo il passaggio Digore Fallo di mano Dai Harry Kane Te prego Tento poi Magna La manda andava A tappiando il culo Va E quel passaggio Vaffanculo Va GG ragazzi GG Io man of the match Ma Sponsortare il team Te l'aspettavi dopo la tua performance Credo di essermelo meritato Porco dio Non lo so Fammi arrivare a 300k Che devo fare la prossima sponsor Va Ho 3 punti attributi Regà Accelerazione Oh 307 E mo ci deve stare lo sponsor Alex Piazzo te urli Coglione Alex Hunter Corey Dubois Corey is the brand director On the shoot Oh pleasure to meet you Mr Dubois No just Just Corey please You ever done anything like this before Alex No Never Never Well I mean I did a school play when I was a year 10 But Listen it all helps Alex It all helps Katie Come on over here I want you to meet Alex Hunter Hi Hi Che madda da mano Me sta a guarda strano eh Me sta a guarda strano eh Yeah okay I think Far con due ma le espressioni Shrek is love Shrek is life Su sto gioco I'm kidding I'm kidding that sounds great Hey when we're rolling you say it like that you are money you hear me yeah yeah have you met Hey Engel Engel Es Alex Hunter Hola amigo como estas Oh Mate This is gonna be good Okay real good You get a minute you talk to my assistant He'll set you up with any gear you want Anything Adidas makes Boom Adi marito è uscito meglio io Mo che ci avemo Newcastle Si Questa coppa ha un significato speciale per Alex Hunter Si vede dal modo in cui gioca Come questa coppa Ma che è È fake up E siamo giunti finalmente a un'attesissima semifinale con le squadre che si gioca Oh cazzo la semifinale da FK Eh no raga qui è 3 yard Qui se perdo vedo che ricomincia tutto piango Ma il mio cazzo la che squadra c'ha No c'è Sissoko che gioca terzino raga Questo è Yoshi 93 Guarda quanto stanno indietro Lo supero questo in velocità Ma che supero Ma chi è Il tuo porco Dio difendo no Buon possesso palla caccia di spazi Attenzione Ma basta farmi questi cazzo di falli però porco Dio Quanti falli mi procuro Bravo Uragano almeno dai Bravo Uragano No trollato Oppure no Ma mi vogliono far fuori oh Brate ma com'è possibile C'è i piedi a piramide c'ho Ma John John Shelby corre quanto me ma non è vero dai Sta cosa non è vera Mamma mia liberatemi da sta tortura È una delle cose più faticose che io abbia mai fatto il viaggio Gigi ragazzi Buono L'importante era levassela Una partita ingiocabile vi giuro Mia squadra è una cosa sbocchevole Ma poi su questo gioco ti fanno tutte le scivolate completamente a caso Ma pure sul 18 è così Va Mertorello va Questa è proprio da monding Porco Dio Che odio ti gioco Voglio disinstallare Voglio disinstallare porco Dio Porco Dio Frate porco Dio Vi ammazzo tutti Te lo giuro No regà no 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 ti prego Ti prego via Mi prego via ti prego Mi stanno facendo male le ossa Ragazzi 56 di aggressività È giusto quella poteva salire con questi allenamenti Guarda Oh ragazzi il West Bromwich Porco Dio Devo sfondare Devo riuscire a segnare due gol umani Ma che gameplay sto facendo Chi è questo Quello è Fletcher Rondon Ne Hanno C'è I C'è C'è Il No raga Mi devo sfonare davvero però Però non è la finale De FK questo Questo è il campionato Madonna lo devo sfonare ragazzi Questo lo devo far tornare in barella Lo devo far tornare No porco dio Voglio disinstallare Voglio disinstallare Porco due Voglio disinstallare questo gioco E' uno che non si risparmia mai in campo E' sempre in movimento Corre dietro alla palla E agli avversari con un'intensità Una voglia Si tonava Porco dio Quindi il derby Dell'Eister E' il West Bromwich Chi cazzo lo sapeva No porco due Non riesco a buttare la palla Non riesco a buttarla più dentro Frate Ecco Hunter Palla al piede Ha perso il pallone Alex Hunter Siiii Siiii Di precisione devo dire Solo di precisione Frate Se no non funziona Madonna dai Dobbiamo farlo più anculo a Garrett Porco dio Nessuna delle due squadre Ha avuto la supremazia territoriale oggi I compagni si fanno vedere Bel cross Ma perché Ottimo il Tiki Taka qui Let's go Dai A giro Siiii Io ho fatto il zoom Io ho fatto Cazzo Solo a giro ragazzi Solo a giro posso segnare Come va Walker Stai moldando immagino È brutto coglione di merda Prendiamoci sta doppietta ragazzi E si gode Godo come un coglione Godo Fammi vedere subito un filmato Dove dico di ciucciarmi il cazzo A quel pezzo di merda di Walker Che vuole I guess Nice game mate Really took it to us out there Cheers Look Back when I left Now all that Contracts Money Media All gots of me Nah man it's alright So smart innit I guess we're both just Working it out I've got a company Chasing after me At the minute It wants me to model Pants for Non lasciami soli Come on, facciamo un movimento Ma il mio stomaco è cominciato Ehi, grande star, Gareth Walker Clicca così brillante, voglio dire, dovremmo Gli ho comprato i miei spettacoli, scusate Che fai qui? Sto a guidare la nostra licenza Per alcune cose post-match Voi benvenuti a noi Beh, è così, non è? Tu due hai tutti fatto il mio figlio Mi fai pure il geloso, porco Dio Volano due pizze nei P4 Dove sta il tasto, men? È tipo God of War Porco Dio, fratello Fa vedere la scena di God of War Contro Poseidone, zio cane Con la testa sul marciapiede A questo, guarda GG però, intanto lo sapevo se il cazzo Allora, stiamo al 6 maggio La finale del FA Cup Che ovviamente è contro il mio Acerrimo nemico Chi è? I guess you're all familiar with the league table Now a couple of months ago, Andy Mr. Butler Spoke about us mounting a title challenge Well, thanks to you all That potential has now become a very real prospect Which is why I'm asking you all to give everything Between now and the end of the season I'm asking you to believe In yourselves And in each other This is a new experience for many of our fans And many of us And you've already achieved more than we dare dreamers possible When this season started Ah-ha And I urge you all Not to stop now Because in a few weeks No matter how unlikely it seemed At the beginning of the season It could be you Holding up that Premier League trophy It could be your names For ever written in this club's history As the squad Who broke the dominance of the top six Ma tipo, matematicamente non lo possiamo più vincere Ma che sta a di questa? È matta? Membriaca? Ma che stai a di pure te? Ma vi siete bevuti il cervello Eh, raga, sono briaghi Tottenham è prima a 77 Sto a 59 Sto a 20 punti sotto Un altro po' Vabbè Che start Dio cane tutti a 2000 Tutti i maldini 8 contrasti Gambe bioniche Morite Sì Cazzo Bello Sotto le gambe Come godo Comunque ne ho più preso un gol Zero proprio Quante traverse e pali Presa in sta serie Se riesce a metter GG ragazzi GG Buono Andiamo a vincere il campionato ragazzi Tanto lo possiamo vincere Oh aspetta Oh aspetta Man of the match E' stato fantastico Aspetta Che vuole Vardy Vai Butler Dimmi tutto Mi sento bene Mi sento bene E si inizia così E si inizia così Ver tiro a giro E' calcio di rigore E' una grande occasione per rompere la parità Dal dischetto con questo calcio di rigore Penalty Che potrete chiudere la gara Mamma mia Manco l'abbiamo visto Manco l'ho voluto vedere Ha fatto il cucchiaio Ha preso il palo Via next Porco Dio Ma che partite so Madonna Regà Contro il City Tocca vince Se vinci con il City Gli vai sotto ten punto Qui c'è sta ancora Ghero David Silva Vincenzo la compagnia Valla a superare Vincenzo la compagnia Otamendi E' vero Ma quella è Yaya Touré No Yaya Touré ragazzi Yaya Touré ragazzi Mi importa Caballero Oh no Joart Joart Taballeta Compagni Otamendi Uscì Mundogun Da quanto cazzo tempo è Stati Mundogun Una cifra Corre Stati per terra Clicci pure Un altro Fai girare Immagina che sto davanti la porta 1v1 Contro il difensore Fai girare la palla Cioè questo è il senso del gioco Ci saranno 3 minuti di recupero Bello Ma come si trovano questi due Ragazzi Questa è l'azione più bella del viaggio fino ad ora Regà Azione più bella del viaggio fino ad ora Regà Io e l'Uragano come Totti e Cassano Ho fatto pure rima Cioè Cioè Attenzione Rete Oh Punta l'area Tocco intelligente Musa Una grandissima parata Non me lo devi Non me lo devi far dire C'è un cambio in arrivo Per la squadra off C'è bisogno di energia Di forze fresche Non mi toccare Porco dio Un go A metri a disposizione Let's go Let's go Goto come un riccio Chi era quello Zabaleta coglione Lì A giro Al novantesimo Stavolta la vinciamo noi Si avvicina all'area Oh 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 Kazaki Oh Kazaki Bello Bello 1-2 1-2 letale Bravo Kazaki Cazzo GG ragazzi GG Godo Occhio Occhio C'è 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 Chi non vince i trofei Vince quel coso che c'è là dietro Il bonsai Ma ci va bene così Hunter C'è per la gioia So close 30 punti sopra il Tottenham Ma che cazzo dicono Sti rincoglioniti C'è Non c'è ancora Europa Non c'è mai mai pensato Néo E sempre c'è l'anno Un'unica Smart woman Your mother You should listen to her C'è Cup of tea Michael O Coffee You're on your way Alex Next stop The FA Cup final Onwards and upwards Am I right Jim Right Why Right E' il finale questo Questo è il gran finale ragazzi Gran finale Namo Finale FA Cup Wembley Stadium Or Today You have a chance To become more Than just a player Non senti? Sì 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 Today you have a chance To become FA Cup winners Stick together Believe in yourselves And you will be victorious Win And you will become legend Come on lads Come on lads Ciao Ciao Vi l'ave tocca a me le palle Nice Eccolo Oh no I can't wait to see the look On your face When I lift that cup Mi risponde In your dreams You know I ain't gonna pray out of that I am gonna destroy you That right You wanna know why you're staying around with you I'm interested Because your granddad had connections in the game End of You were nothing to me Not even half the player I am A me risponde Nothing Prego Mamma mia Dagliela You'll have your chance Dagliela Porco Dio In bocca Sto pezzo di merda Dio bono Mamma mia Se più le FA Cup Mamma mia Fratello Lo dico dopo Che te ce faccio Con le FA Cup In fronte le FA Cup Yado Porco duo Spacco Dai ragazzi Come on lads Ci siamo Stefano La finale di FA Cup Che incoronerà Una di queste due squadre È una sfida Che ha mille motivi di interesse Ma soprattutto Il duello a distanza Fra due ex compagni e amici Che schifo Leicester West Brom Si Porco Dio Ma che è 5.5 The start Da amici inseparabili Da piccoli No ma zitto Direttamente l'allenatore Non vuole scoprirsi troppo Non vuole Ha spazio Prova E il portiere Para il tutto Si Solo per testare I riflessi del portiere No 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 Bomber Bomber Oh però stiamo cattivi Mi piace Io sono un cojone Perché ho iniziato così male Mi sono nervosito Mi hai nervosito Quel testa di cazzo Lungo C'è il tocco sulla fascia Occhio al suo movimento Controllano molto bene Il possesso del pallone Buona la chiusura Hunter Ah va bene Per rendere tutto Ancora più interessante Difficile dire Ha sui piedi Il pallone del vantaggio Bordi Go Do lo stesso Va bene Va bene No Ottimo Tiki-Tac Palla vagante adesso Hurricane Voglio segnare troppo Si Sta frenesia di segnare Mi ammazzerà Per la partita Tocco intelligente Hunter Prova a calciare Segna Perché Dai Si Filippe Bernardo Ottima lettura Recuperano il pallone Walker Passa Tira Passa a me Sti cazzi Sti cazzi Non mi toccavo Io faccio il tome tutto il campo Godo Godo 1-0 Vai così E speriamo Intanto ormai questa è l'ultima partita Messa di FIFA 17 Quindi Ormai ho superato Uno dei momenti più difficili Della mia vita Il viaggio di FIFA 17 Sarà da soffrire per lui E dovrà abituarsi Nel calcio Si fa presto a passare Dall'altare Alla polvere Buon possesso palla Cercando sparsi Alex Hunter Io sandalo Ma raga Sono ingabbiato Manco fossi Cristiano Ronaldo Ce n'ho quattro addosso Ogni cazzo De volta che c'ho il pallone Scusa mo Ma c'ho l'amante Se chiama Alex Hunter Non posso farla quella finta Niente Sono troppo intelligenti Io voglio continuare a superarli Ma non puedo Cercare il buco Nella difesa avversaria Era bello La testa è veramente Piramidale È entrato Kazaki Qui si vince Se fa faggare Ko Kazaki Mamma mia Vardy Cioè veramente I piedi con lo stucco Occhio al tiro L'extra time Sarà di due minuti Drink water Occhio a Kazaki Occhio al suo movimento Può colpire da lì L'ho messo Deficienti Dove stai Dove stai brutto Dove stai brutto Coglione Qual è Eccolo Zitto Coglione Godo Godo Sei ben cazzito Per tutto il campo Sto deficiente Coppa in faccia Doppietta Doppietta Assiste Deo Kazaki God GG Si Godo Quanto me mancava Fazzito Tutto il campo Piange È triste Ma ti becchi pure una coppa in faccia Letteralmente Anche fisicamente Gli spacchiamo il cranio sul campo No Senza pietà Senza pietà Fammi scegliere i messaggi che gli devo scrivere Fammi scegliere i messaggi No Lo alzi per poi gli rievi Porco di me sarei messo là Me ha abballato Fortnite dance Però devo dire Alex Hunter superiore Superiore Peggy Thread Games True Arza sta coppa Campion Olè Chissà se mo danno il man of the match 75 Per sta finale Sì Arza sta coppa Nonno Risvegliato Dall'infarto Questa coppia un 2x Vabbè ragazzi Si gode Ma che c'è Che c'è Gli goblin è rucca vero You did yourselves proud This club This club You did us all proud today Whatever else has happened this season I want you to remember this moment Because this Belongs to us Nice Bravo Claudietto Mo' gli arriva a un messaggio E' morto du nonno Plot twist Negretto Doppietta Well Ranieri che salta All'ambiente Cazzo Fammi vedere il filmato con nonno Dai Forza del Luigi Vittone Ma chi è? Mi padre Come Ma Mom Got me a ticket To the match You play well I'm I'm back in England now Just want to show me face What? And? Well I'll be on my way then You look good son Strong Mom asked my new number Ma non ho capito ma mi padre mi ha abbandonato Cioè tipo Andato a comprare sigarette o se sono semplicemente Lasciati e sedato Ah il latte Allora chico ma va a tappiando il culo va Se mi fa scegliere un minimo Di risposte Carlotto Ancelotto Ancelotto Olé Oh I love Spain Nice one So what are you two doing sitting around Shouldn't you leave shuttle running or something And what do you care about me for Michael I care about all my clients Dani, devo parlare con te. Mi cliente. No, non ho vero, ho ricevuto con te, ragazzi. No, non lo so, non lo so. No, non lo so. No, non lo so. Dopo aver fatto tracciato il nostro bambino. Cosa? Non succede. Cos'è così, Michael? In realtà, Jim chiede. Dice che bisogna parlare con me. Ok. Quindi, cosa vuoi che hai chiesto, Jim? Uh... I, uh... Uh... Here, here. Here. Get a good price for that online. You know, it was never about the money, Jim. Emotions. Feelings. Whoa, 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 hold on, hold on. What can I do for you, Mr. Butler? Call me Andy. Hey, just wait to say, well done, lad. Hey? You are too busy playing video games. Put on the sports news. What are you talking about? Alex Hunter continues his meteoric rise as his name features on the list of likely players to be named... Oh! Convocato in nazionale! Pog! Oh, wait. Sta nazionale dei pipponi inglesi, porco zio. Eh, olé! Tocca rigioca con Harry Kane davanti. Il meglio deve ancora venire, trofeo guadagnato. Avanti. Abbiamo finito? Eh. Ah, quindi finisce con la convocazione nazionale, praticamente, il viaggio... Non è proprio, minchia. Nice! Bello. Bello, bello però. Molto bello, molto bello, molto bello. Mi sto divertendo. Ma andiamo su FIFA 18, allora. Mo se va subito diretti su FIFA 18, iniziamo subito quello del FIFA 18. Fammi andare a vedere però il coso dei futto. Ovviamente 75 rated. Scartato. Amico! Un uico! Una aarbolismo. Arbolismo